è qui la festa andiamo da qui ragazzi share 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 grazie a tutti ragazzi benissimo Anthony fratello ciao Maria Concetta ciao Lidia un abbraccio ciao Lidia un abbraccio siamo l'aria grazie facciamo fatica a farci spazio c'è un sacco di gente stasera c'è un sacco storico della buccia di Palermo c'è un sacco di minaccio di palermo a partenzione a partenzione c'è un sacco di calcio